Cercate l'Europa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple Ti aspettiamo Cosenza nella classifica delle città italiane per la qualità della vita Prima al Sud lo rivela un'indagine pubblicata dal Sole 24 Ore Le altre province calabresi invece in coda alla classifica Cosenza è tra le prime città italiane per qualità della vita Il riconoscimento arriva dal ventiquattresimo rapporto ecosistema urbano pubblicato dal Sole 24 Ore La città dei Bruzzi promossa da Legambiente e Ambiente Italia Che hanno esaminato la città in base a rigidi parametri Il risultato è il tredicesimo posto nella classifica nazionale dei capoluoghi italiani Che proietta Cosenza nell'Olimpo delle città virtuose E le assegna il primato di città più green del Sud Molto distanti le altre calabresi Catanzaro occupa il 59esimo posto Reggio Calabria il 63esimo Crotone l'86esimo E Vibo Valencia il 91esimo A guidare la classifica è la città di Virgilio La Lombarda a Mantova 16 i parametri seguiti per redigere la graduatoria Presi in considerazione acqua rifiuti, energie rinnovabili, ambiente urbano, mobilità Cosenza eccelle nell'utilizzo dell'energia solare Il verde urbano e il trasporto pubblico Meno buone le prestazioni sul fronte della gestione dell'acqua Sonora a bocciatura per Catanzaro Per il verde cittadino e le aree urbane Reggio difetta nella raccolta differenziata E per le piste ciclabili Crotone ha un solo punto inattivo Ed è la depurazione Vibo che occupa le ultime posizioni Si salva solo perché poco inquinata Il sindaco di Cosenza Mario Chiuto Ha affidato a un post su Facebook Il commento ha i dati Il nostro cammino di cambiamento Dice non c'è dubbio che sia proiettato verso una città migliore Più vivibile, più solidale, più bella Cercate l'Europa sul tuo Play Store o Apple Store E scarica la nostra app Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple Ti aspettiamo